Com'è nata l'idea di proporre uno spettacolo proprio sul tema della sicurezza? L'idea è nata perché l'idea che abbiamo di sicurezza non abbraccia solamente il mondo del lavoro, ma abbraccia tutte le fasi della nostra vita quotidiana, quindi l'ambiente di lavoro, la scuola, la casa e la strada. E quindi anche questa sera quello che faremo è quello di parlare di sicurezza in questo modo, in questo format alternativo, innovativo, inedito, che è quello di farlo con i Papi, questo duo travolgente, con i quali siamo riusciti a mettere in piedi uno spettacolo che è tutto da ridere, ma che parlerà di cose serie. E parlando di sicurezza nel mondo del lavoro, voi di Confartigianato che cosa notate, che cosa si può fare e si deve fare di più su questo ambito? Si può fare assolutamente di più, il nostro impegno in questo campo è quello di dare una consulenza, una formazione, una prevenzione a tutto campo, ad imprese ma anche entrando nel mondo della scuola, far capire ai giovani che si affronta il mondo del lavoro solamente con una conoscenza e una competenza per quello che è la sicurezza. Il dato importante per la provincia di Treviso è che negli ultimi 12 mesi, grazie anche a questo tipo di attività, la provincia di Treviso è quella che ha in Veneto il minor numero di incidenti mortali negli ambienti di lavoro. Avete in programma di fare altre iniziative o comunque spettacoli come quello di stasera? Beh, quello di questa sera è la terza tappa in provincia di Treviso, l'idea è quella assolutamente di continuare e di esportare quello che è il tema della sicurezza non solo nei cantieri edili, ma di entrare nelle officine, nelle fabbriche e un po' in tutti gli ambienti che costituiscono la nostra vita quotidiana. Nel mondo formativo, che è un po' uno dei servizi che offriamo alle imprese, ci rivolgiamo ai nostri soci e alle aziende che hanno bisogno di questo tipo di servizio. Con questi eventi finora, questa è la terza tappa, abbiamo avuto una buona partecipazione, segno che l'argomento sicuramente è un argomento che interessa non solo ai lavoratori ma anche ai cittadini che vivono nel nostro territorio.